Lazio Sorrentino Francesco. Volevo inoltre salutare, è venuto e presente in sala il segretario nazionale della Fistel Gigi, che saluto e ringrazio. Tutti gli amici che mi hanno preceduto hanno, come dire, messo bene l'accento sulle motivazioni che ci spingono verso questa direzione della Cicero Reti. Quindi io, piuttosto che addentrarmi di nuovo in questo, vorrei esplicitare meglio la modalità, il come ci arriviamo. Io credo che noi dovremmo seguire semplicemente le nostre due grosse caratteristiche, quelle di essere in qualche modo progressisti e allo stesso tempo moderati. Queste due nostre caratteristiche, come dire, ha sempre contraddistinto gli uomini che rappresentano la CISL. Noi da sempre siamo arrivati primi sulle riforme, sulle organizzazioni. Adesso, lo diceva prima Gianluca, la FILT CGL anch'essa hanno costituito il Dipartimento della Mobilità, integrando i ferrovieri. Fino a 6 mesi fa ci credevano, adesso l'hanno fatto pure loro. Quindi noi abbiamo questa capacità che ci viene dalla nostra razionalità di ragionare le cose, capire il mondo dove va e cerchiamo di adeguarci e di soprattutto arrivarci per là. La moderazione con cui noi facciamo le cose è frutto della nostra natura. Basta guardare questa sala. Io se chiedessi a ognuno di voi qua dentro, ci sta gente che vota a destra, a sinistra, sopra, sotto, perché noi siamo eterogenei. Questa nostra eterogeneità ci porta ad essere necessariamente mediatori anche tra di noi. Noi abbiamo qualche difficoltà in più a portare fuori le nostre idee perché le mediamo all'interno. Non veniamo monoblocchi, non veniamo qua tutti convinti che Renzi va combattuto e quindi ma anche entriamo e già siamo convinti che dobbiamo fare scioperi e mettere a ferro a fuoco il paese. Perché facciamo politica. Noi la politica l'abbiamo abbandonata agli anni 90. Fino agli inizi anni 90 eravamo legati al 41 della DC, poi quello che è successo ci siamo liberati. Noi abbiamo assunto da allora un atteggiamento pragmatico e non agnostico, che agnostico significa non credere. Pragmatica significa arrivarci con moderazione e tranquillità, avendo degli obiettivi alti e quindi estremisti a loro modo, ma con metodi moderati. La nostra moderazione nasce da questa mediazione interna che noi facciamo. Non esistono atteggiamenti estremi o posizioni estreme o precostituite. E quindi dico questo per tranquillizzare prima me stesso e poi tutti gli altri. Noi è con moderazione, ma avendo una visione progressista di quello che deve essere l'organizzazione sindacale. È con questa visione che noi dobbiamo approcciare e con questo metodo che dobbiamo approcciare a questo cambiamento. Io credo che però non dobbiamo fare errori di ragionare solo su noi stessi, perché dobbiamo con occhio friggere il pesce e l'altro guardare il gatto, quello che succede fuori dalle nostre stanze. Oggi noi corriamo un grosso pericolo, è quello che senza rendercene conto sposiamo i pre-renziani o i contro-renziani, così a babbo morto, e corriamo il rischio che pur di non far vedere che ci schieriamo o non ci schieriamo, stiamo fermi pure quando non dovremmo. E non dobbiamo correre il rischio di perdere il nostro pragmatismo. Se perdiamo il nostro pragmatismo corriamo il rischio di schierarci, pur stando fermi. Noi siamo un'organizzazione sindacale che qua sta guardando a se stessa, a come dovrà affrontare il futuro, ma siamo un'organizzazione sindacale che innanzitutto guarda gli interessi dei lavoratori e dei cittadini. Noi non ci sposiamo gli estremismi, perché gli estremisti vengono qua e ci dicono c'ha ragione Renzi, e qua pensiamo solo a chi già lavora, oppure e a giustificazione ci portano i ragazzotti che stanno a casa. Invece chi dà ragione alla CGL e al movimento contro l'abolizione dell'articolo 18 ci dice che no, quelli sono diritti acquisiti e non si toccano, ci fanno litigare su questo e fanno tutt'altro. Allora noi dobbiamo evitare di restare prigionieri dello schermo della TV.
Noi dobbiamo evitarlo questo. Noi non stiamo davanti al televisore, io non sto a casa mia a guardare, io ricordo qualche anno fa mi divertivo a vedere TG4, Emilio Fede, ma meglio di Striscione lì, meglio di Oggi le comiche, mi ci divertivo a vederlo. No, oggi non stiamo in quelle condizioni, oggi siamo in condizioni che sul divano a guardare la televisione non ci si può stare, soprattutto chi come noi ha scelto di impegnarsi in un'organizzazione sindacale importante come la nostra. Quindi più che, come dire, dare indicazioni, io lancio un grido d'allarme. Io ho paura che questo conflitto tra la CGIL e Renzi, che dovrebbero essere la stessa famiglia, questo conflitto ci stia portando a un immobilismo che non ci porta, come dire, in qualche modo a essere schierati comunque. Noi dobbiamo evitarlo questo. Poi, come dire, è sotto gli occhi di tutti che la CGIL si sta muovendo in modo strumentale, ma non lo sta facendo solo perché ha fatto il corteo l'altro giorno, lo sta facendo per i rapporti internos come segretario generale, l'ultima è che improvvisamente, mentre si sta discutendo tutti insieme di una questione che riguarda il trasporto pubblico locale, improvvisamente convoca una conferenza stampa, lui e il suo regionale, confederale, dove parte e poi mi chiama perché dice che ne dici, che ne dica, ma lo faccio sapere quello che dico. Allora, è questo il problema. La CGIL sta prendendo come dire, un indirizzo. Secondo me ha vinto Landini, no? Landini ha vinto la CGIL. L'anno fa pensavamo che Landini perdesse, 2 anni fa pensavamo che pareggiasse, poi ci abbiamo capito che Landini vince la CGIL. La Camusso, come dire, sta soccombendo a quell'ala, non so che cosa succederà alla CGIL e sinceramente me ne preoccupo in termini politici sindacali, ma nella fattispecie non è che la cosa mi interessi più di tanto, però siccome, come dire, il mondo sindacale, questo bisogna dirlo, si è sempre retto sull'asse CGIL-CISL, perché queste sono le vere confederazioni che hanno governato il mondo del lavoro negli ultimi anni, è chiaro che qualche scassone ci sarà, ma noi anche in questo dobbiamo scegliere, anche in questo come sindacato dobbiamo scegliere e non dobbiamo, e in questo ringrazio Bonanni che ha sdoganato la CISL dalle soggezioni reverenziali che ci aveva la CISL forse nei riguardi della CGIL. Bonanni ci ha insegnato che quando siamo convinti di una cosa andiamo avanti e non temiamo, come dire, di restare soli. Quindi, tornando alla ragione per cui siamo qua, io credo che questo avvicinamento di 3 federazioni, fatto nell'ottica della moderazione e della voglia di costruire qualcosa che sia in grado di poter far fronte a quello che viene. Noi arriviamo dappertutto, come ci si vede arriviamo dappertutto. Se fa sciopero un metalmeccanico, forse il meccanico si tira la macchina un giorno in più. Se fa sciopero l'Enel, manca la corrente, sono altri problemi. Il potere contrattuale che ce ne viene da un simile sposalizio credo che in qualche modo ci debba far capire che non solo abbiamo la possibilità di liberare risorse umane ed economiche verso il mondo del lavoro, destinando più risorse verso il lavoro, sui posti di lavoro, ma ci potrà dare una visibilità che oserei dire va al di là dei confini nazionali, perché di questo stiamo parlando. Stiamo parlando di una federazione, la CISL Reti, che avrà poteri di interlocuzione che vanno al di là del contingente. Io vi ringrazio